Buongiorno e ben ritrovati con una nuova puntata di Radio Veneto Agricoltura che quest'oggi dedicheremo a un tema davvero interessante e nuovo sotto un certo punto di vista, almeno per quanto ci riguarda come Radio Veneto Agricoltura, e cioè la conservazione delle razze avicole. E quindi anche poi entra in gioco il tema della biodiversità, di cui ci siamo già occupati, ma in senso lato. Quest'oggi invece l'argomento è abbastanza specifico ma molto interessante. Per parlare di conservazione di razze avicole abbiamo chiamato la collega di Veneto Agricoltura, Maristella Baruchello, alla quale chiediamo subito in cosa consiste, cos'è la conservazione delle razze avicole. È un argomento che Veneto Agricoltura se ne occupa da diverso tempo e praticamente è tutelare, conservare quelle razze avicole, e quindi intendo polli, tacchini, faraone, anatre e oche, tipiche della nostra regione. Erano quegli animali praticamente che venivano allevati negli anni 40-50, quindi voglio dire poco prima della guerra. Quindi che cosa hanno di bello questi animali, voglio dire, che meritano di essere tutelati? Sono quegli animali che vivono fuori tutto l'anno intanto, il che vuol dire che allora sono rustici, sono resistenti. Quindi mi pare di capire, sì, stiamo parlando di un patrimonio non solo culturale, non solo agricolo, ma sì, anche culturale. Sì, sicuramente. E allora ti dicevo, no, che questi animali, voglio dire, venivano utilizzati un tempo e erano abbastanza autosufficienti, il che vuol dire che anche quando nevicava stavano fuori e anche quando c'era caldo stavano fuori. Quindi sono molto resistenti, malattie e temperature. E il motivo per cui sono stati abbandonati? Per quale motivo allora dobbiamo tutelarli? Perché poi le esigenze sono cambiate. Dovevamo produrre tanta carne e naturalmente questi animali non andavano più bene, perché un pollo con le nostre razze tipiche ha bisogno di minimo 5 mesi d'allevamento fuori, mentre al giorno d'oggi la fettina che troviamo al supermercato non ha più di 35 Quindi non era più giorni. conveniente allevare Non era più conveniente e quindi sono state abbandonate, però è un patrimonio storico e quindi da conservare. Sì, sicuramente. Perfetto. Allora, come funziona il meccanismo della conservazione? Sì, allora, questo è stato studiato negli anni, perché il problema di conservare le razze è la consanguinità. Se io non posso avere sangue nuovo, questi animali diventano consanguinei con tutte le difficoltà, il che vuol dire, che ne so, che avranno dei problemi nel tempo, c'è la fecondità bassa, eccetera. Allora, negli anni, insieme con l'Università di Padova e l'Istituto Zooprofilattico, abbiamo messo in piedi una strategia di conservazione che ormai è stata recepita anche dalla regione, tant'è vero che con l'ultimo PSR, quindi con il progetto Bionet, abbiamo questo programma in mente. E quindi ci sono delle unità minime per allevare questi animali. Ovvero? Sì, non volevo proprio andare così sul particolare, ma 2 parole. Allora, sì, praticamente per ogni razza ne abbiamo 14. Per ogni razza noi abbiamo dei nuclei minimi che sono 60 animali, 40 femmine e 20 maschi, riproduttori adulti. Le femmine, voglio dire, rimangono fuori nel parchetto tutto l'anno, però gli accoppiamenti sono programmati e quindi i maschi vengono messi dentro a gruppetti alla volta dopo che è stato fatto l'analisi del DNA, e quindi voglio dire si producono dei pulcini che noi identifichiamo con un numero che può essere con una famiglia 1, poi vengono tolti i maschi, vengono rimessi dentro degli altri e vengono prodotti altri pulcini che si chiameranno famiglia 2. Tutti gli animali sono con un numero, con una matricola, identificabili, e quindi di ogni animale noi sappiamo la provenienza. ho capito. Quindi stiamo parlando di polli, tacchini, faraone, anatre e oche, ovvero cosiddetta la bassa coorte, Sì, no? sicuramente. E questo interessa tutto il Veneto o ci sono delle aree più importanti? Storicamente intendo dire. No, diciamo che queste razze fanno parte di un elenco stilato dalla regione Veneto e quindi voglio dire sono tipiche della nostra regione. In particolare la zona di Rovigo, per il fatto di avere un centro storico del Ministero a Granzette, quindi lì voglio dire c'erano molte più razze selezionate, quindi ecco, solo per questo motivo. Ricordiamo che stiamo parlando di razze avicole. Sì.
di qualità? È una produzione di nicchia, ma di qualità? Sì, difatti come primo scopo è quello di conservarle, ma il nostro secondo obiettivo è quello di rimetterle nel territorio, perché questi sono gli animali ideali per ad esempio le fattorie didattiche, per gli agriturismi, perché è un prodotto di qualità. E questo fa parte della strategia anche? Sicuramente, certo. Sicuramente. E sta funzionando? Sì, abbastanza, le richieste sono tante, solo che quando gli animali poi sono presso allevatori privati sono meno, diciamo, controllati, quindi diciamo i centri di conservazione sono importanti. Uno c'è la Veneto Agricoltura, che è presso l'azienda Sasserami di Ceregnano, ma poi negli ultimi anni ci siamo organizzati in una rete e quindi sono entrati altre strutture, altri enti, e qui ci sono l'Istituto Agrario di Feltre, di Padova, di Castelfranco, di Montebelluna, e ognuno di loro hanno un po' di questi animali, e questa è una strategia, diciamo, anche per tutelarci con le epidemie che ci sono in giro. Chiaro. Quindi vuol dire che nel Veneto esiste una rete composta da questi organismi, il cui obiettivo è proprio quello di conservare queste razze di cui stiamo parlando, importanti storicamente, importanti sotto il profilo agricolo, zootecnico, culturale, ma soprattutto importanti anche perché la gente, il cittadino deve conoscere questo patrimonio. Infatti, questi animali sono completamente diversi da quelli che troviamo nei supermercati. Non si può dire migliori, perché a uno che è inesperto potrebbero sembrare duri, ma è un prodotto completamente diverso. Quando si dice che la carne è attaccata all'osso, questi sono gli animali che producono questa cosa. Certo. Ricordiamo a chi ci sta seguendo che dal sito di Veneto Agricoltura, www.venetoagricoltura.org, può essere scaricata questa brochure dove si spiega nei dettagli questa strategia, questo meccanismo di conservazione. Soprattutto, poi voglio dire, anche alle persone che hanno bisogno, che vogliono prendere questi animali, voi trovate delle schede dove ci sono tutte le fotografie di questi animali e le caratteristiche, e si possono avere, basta telefonare e prenotare, si possono avere uova da cova, pulcini, riproduttori, e quindi voglio dire, per riuscire ad avere questi animali in tutto il territorio veneto. È sufficiente chiamare Veneto Agricoltura? Sì, o gli istituti agrari o gli enti collegati sì. in questa rete e i cui indirizzi sono presenti nell'ultima pagina della brochure scaricabile dal sito di Veneto Agricoltura. Andiamo verso la chiusura. Parliamo un momentino di questi animali, diciamo qualcosa di queste razze, le più interessanti, quelle che possono suscitare un po' più curiosità. Quelle che suscitano curiosità sono sempre gli animali col ciuffo, cioè voglio dire, ci sono due razze di pollo, ad esempio la polverara e la padovana, che sono animali che anziché avere una cresta classica hanno un ciuffo. Allora la padovana ha un ciuffo che nasce su un'ernia craniale, mentre l'altra ha un ciuffetto più punk, tutto dritto. Quindi voglio dire, sono animali particolari, ma poi io sono affezionata un po' a tutti, perché sono tanti anni che faccio questo lavoro. Immagino. Ascolta, e invece le anatre, le oche? Ad esempio l'ultima arrivata è l'oca padovana. Ecco, questo è un animale che è veramente in pericolo di estinzione, ce l'abbiamo solo a Ceregnano, e quindi stiamo cercando di aumentare il numero per riuscire a distribuirla in giro. E l'oca è un animale particolare perché si affeziona. Certo. Allora noi nelle precedenti puntate ci siamo occupati di biodiversità in senso lato, della biodiversità in agricoltura. Questa invece stiamo parlando proprio di biodiversità, di una nicchia, quindi avicola, però come si può capire stiamo parlando di un patrimonio importante che non deve essere perduto, e proprio grazie a questa attività che Veneto Agricoltura sta svolgendo e coordinando assieme a una rete di altri organismi si pone proprio questo obiettivo, quello di conservare le nostre razze avicole antiche che facevano parte proprio del patrimonio zootecnico agricolo della nostra agricoltura. Quindi ci sono in prospettiva, cosa avete in programma ancora? Le idee sono tante, però diciamo che
la cosa che ci serve di più in questo momento è una tutela per quanto riguarda la parte sanitaria, che in questo momento è un po' così, e anche diciamo una supervisione della genetica, che in questo progetto ad esempio ci manca un pochino. E quindi cosa servirebbe per intervenire perché migliorasse questo aspetto? Ci serve la collaborazione dell'Università di Padova, che fino a qualche tempo fa riuscivamo a fare. In questo progetto invece non era previsto e quindi non è entrato, e cercheremo altri fondi per farlo. Sì. E di coinvolgere altri enti proprio per riuscire a centrare questo importante obiettivo. Grazie Maristella, vi ricordo che sul sito di Veneto Agricoltura è possibile scaricare questa brochure e ricevere anche altre informazioni. Un saluto a tutti e un appuntamento per la prossima settimana. Buongiorno. Arrivederci.